Allora ciao ragazzi siamo qua io e il mio amico Sebastiano di Game TV Siamo su Serio Sam e faremo un Deathmatch Ciao ragazzi vediamo chi spunterà Ah io no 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 edificio è abbattonato mica, arsi ho avuto tutti da sicuro eh, eh ma porca mia oh, madonna guarda, no, madonna no oh oh, trastico a capire quindi non conoscevano tanto bene no ma però davvero un po' dura ah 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 guarda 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 dai ah che cosa è un altro un altro un altro C'è me scompassi Oh! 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 Merda! Oh! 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 Non c'è la mano, non c'è tempo No, dai, non per se E' un po' poi Ah, sono dai Oh, l'ho fatto spodere. Guarda, è buono. Oh, l'ho fatto. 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 Oh, l'ho fatto spodere. Oh, l'ho fatto spodere. Oh, l'ho fatto. Ehm, questo è un po' da via, tuve? Dai, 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 dai Mamma mia! Sì, non è una merda. Dolte, dolte. Dai. Guarda, tu stai messo in preso, eh? Sì. Sì, è vero. Ma se fuori da uno sparo Oh, ma bocca mi è Allora, questo cazzo dov'è? No, non ci credo No, grazie per la caccia di questi merda Grazie per la caccia di tutti Ma per pulizzeri tutti Madonna Eh, sono andato anche qui, eh Sto così volendo Un po' su mossa No, cazzo Oh, ma c'è anche un brato Oh, ma c'è anche un brato No, c'è anche un brato è difficile ma fanno freddo oh, ma... come sei che sei pericoloso oh, oh ma fanno freddo ma fanno freddo oh eh 속 aura ecco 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 3, 2, 1 Ho vinto Ragazzi questo è il secondo round Vediamo chi la vincerà Ma sicuramente sarà Sebastiano vincerà Sì grazie Vediamo Vediamo Lost the lead Fai una destravera me Non è che cazzo no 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 lost the lead oh no on the left on the left on the left ok okay i'm sorry no I lost the lead Oh I kicked off Oh, the panache goes on Oh, the panache Oh, the panache Oh, the panache Thank you Oh, the panache Ah, the panache Sì, c'è un'awesome! Ah, guarda no! Guarda no! Ah, borg, borg Ah, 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 ah Ah, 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 ah Qual'è la cosa che male? Volca Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, mamma mia. E' un' senso scusa. Oh no! E' un po' di più! E' un po' di più! E' un po' di più! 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 Ehi! Come si cazza? E' un po' di più che si cazza! E' un po' di più! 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 Sì, non c'è più secco Madonna, no, non c'è troppo Cazzo secco Cazzo, non dico sparire Sparito Oh No, non ci credo Ma dai Non ci credo, mi ha ucciso, mi ha shattato Madonna Ma è vero che devo... Ma mori Non c'è... Ne sei... Ne sei... Ne devi... D' ho spappolato... La botella Oh, cazzo Cazzo dai Dai, cazzo di... uccini Oh, dai, cazzo Sì, grazie per uscire il cecchino Sì, grazie per uscire il nostro corso gratuito Sì, grazie per uscire il nostro corso gratuito Sì, grazie per uscire il nostro corso gratuito Grazie per uscire il nostro corso gratuito